Nascendo, nascendo abbiamo perso ciascuno un seme di girasole. Così lo andiamo cercando nei solchi dell'aratro, appresso al contadino che scruta le pieghe del cielo, fra un tenue rossore aponente e un banco di nubi a tramontana, e un'ansia ci tormenta, placata solo un attimo da un fugace incontro, il breve spazio chiuso da due anime che incontrandosi si stringono la mano. Grazie a tutti.